Yeah Take it, fuck these niggas off MOOOOO Io non ci credo che quello non si rompe Spedizione veloce E si chiama Stretch Armstrong Una citazione al primo uomo che andò sulla luna Solo che quello era Armstrong Questo è Armstrong La testa è dura Tutto il corpo invece è veramente molle Iniziamo a tirare le braccia MOU Ma non è che si rompe Sembra Spider-Man che mantiene il treno Vado Oh, veramente non si rompe Gli apriamo pure le gambe Vai, tieni, guardalo, guardalo Non si rompe proprio Niente da fare, niente da fare E allora gli giriamo qua tutto l'addome I lardominali che sto facendo venire Niente, niente Il bello è che ritorna come prima Però se spingiamo così Diventa Maurizio Costanzo Mo funziona allora A 100.000 like lo tagliamo in due